Buongiorno a tutti, oggi ci troviamo alla chiesa di San Nicolò Tergida di Razzano, nel concerto di Tre Campane, Tre Campane a Colla. Ora riprendiamo, stata la messa delle 11 punto, non ho cambiato l'orario della messa, quindi fra un tempo a fuori le campane. Per la mezzana, una campanone, un'altra mezzana, campana a colla. Oggi è il 6 luglio 2025 e oggi c'è la messa alle 11, sta per suonare sonata delle 10:30, poi passiamo alle prime sonate. Buon ascolto. Ora ripiglio anche sonata delle 12. Oh vai, fra un minuto partano tre campane alle ore 10:30. Dai raga.
l'ombrello,